Buonasera famiglia, ovunque dove sei, che Dio ti benedica. Tengo a salutare tutti nel nome di Gesù, che Dio ti protegga e che lo Spirito Santo sia la tua forza. Scusate, sto ripetendo il messaggio che avevo dato su Facebook alle ore 19 in live. La prima parte in francese è andata bene, la seconda parte sia in italiano che in inglese non si sente la voce perché c'è stato qualche problema con il telefono durante il live, c'è stato un problema di eco, quindi non si sente la voce. Allora tengo a ripetere il messaggio, la parte in inglese e in italiano, affinché gli italiani e gli anglofoni che non hanno avuto la loro parte, anche loro hanno la loro porzione di messaggio. Prima di tutto, come facciamo ogni volta, pregheremo e chiederemo l'intervento dello Spirito Santo. Preghiamo. Padre Celeste, ti diciamo grazie. Grazie per il tuo amore, grazie per la tua pazienza. Signore, prendi controllo in ogni cosa che faremo, ogni cuore che ascolta. Signore, apri il nostro cuore ad accettare la tua parola. Apri il nostro cuore affinché la tua parola abita in noi. Nel nome potente di Gesù che preghiamo. Amen. Fratello e sorella, prima di tutto tengo a ringraziare tutti per il sostegno che date su il gruppo, per il vostro amen e per la condivisione del messaggio. Il tema del nostro messaggio dice: cosa vuoi che io faccia per te? Ecco la domanda che Cristo ti chiede stasera. Il Signore ti chiede: cosa vuoi che faccia per te? È una domanda molto interessante. È una domanda che quando entriamo nella profondità, quando entriamo nello spirito, è una domanda che ha anche una condizione. Entriamo nella Bibbia e cerchiamo di capire di cosa ci parla il Signore. Quando leggiamo nel Vangelo di Marco 10, versetto 46 a 52, parla della storia di Bartimeo. Quando leggiamo la Bibbia, fratelli, vi chiedo per favore di non leggerlo come un libro di storia, ma di chiedere l'intervento di Cristo, di chiedere l'aiuto del Padre, perché la Bibbia bisogna cercare di interpretarla, di capirla, ma con l'aiuto dello Spirito Santo. La parola parla di Bartimeo. Bartimeo è un uomo cieco. Bartimeo è un mendicante che si sedeva sulla via di Gerico. Ma chiediti, è la prima volta che Bartimeo ha sentito parlare di Gesù. È la prima volta che Gesù passava per quella via. Non è la prima volta. Ma Bartimeo non ha fatto la sua idea di cambiare. Bartimeo non ha accettato la parola di Dio. Bartimeo non era pronto di cambiare. Ma la Bibbia ci fa capire che nel momento in cui ha preso la sua decisione, ecco la chiave: essere decisi, essere determinati, essere motivati. Nel momento in cui ha preso la sua decisione, ha deciso di cambiare, la Bibbia ci fa capire che Bartimeo ha detto che questa volta lui griderà. È andato a sedersi là. Chiediti, quante volte hai messo le tue richieste davanti a Dio? Quante volte hai pregato davanti a Dio? Quante volte hai pianto davanti a Dio? Ma non vedi mai la gloria di Dio. Perché? Perché sei nei tuoi peccati. Perché i tuoi peccati accecano. I tuoi peccati bloccano la strada. I tuoi peccati bloccano la tua benedizione. Quante preghiere hai fatto, fratello? Ma nel momento in cui Bartimeo ha accettato di cambiare, ha accettato di essere deciso, la Bibbia dice che quando Gesù passava per quella via, Bartimeo gridava, diceva: figlio di Davide, abbi pietà di me. Stasera, se anche tu prendi la tua decisione, se anche tu gridi, il Signore avrà pietà di te. Il Signore si manifesterà nella tua vita. Ma la parte interessante dice che c'era un mantello che era su Bartimeo. Quel mantello rappresentava un mantello di peccato, un mantello di rabbia, un mantello di gelosia,
un mantello di pettegolezze, un mantello di bugia. Questo mantello Bartimeo l'ha trascinato da anni, per quello non vedeva la gloria di Dio, ma ha deciso di buttare quel mantello, ha deciso di cambiare. Sei pronto di cambiare? Cambia la tua mente, cambia il tuo cuore, cambia le tue idee, cambia fratello. Lascia alle spalle il peccato, lascia alle spalle le pettegolezze, lascia la vita di menzogna e segui i comandamenti di Dio. Quando Bartimeo gridava, la gente lo dicevano: stai zitto, chiudi la bocca. Nel momento in cui cambierai, nel momento in cui inizierai a gridare, la gente ti fermeranno. Il diavolo cercherà di fermarti, il nemico cercherà di fermarti, ma continua a gridare più forte. Lascia che Dio sente le grida del tuo cuore. Lascia che Dio sente la tua voce, fratello e sorella. Prega il Signore di aiutarti. Fratelli, solo in quel momento, quando Bartimeo ha cambiato, il Signore l'ha chiesto: cosa vuoi che io faccia per te? Bartimeo ha detto: voglio vedere di nuovo. Stasera il Signore ti chiederà: cosa vuoi che faccia per te? Magari hai bisogno di un figlio, magari hai bisogno di un marito, hai bisogno di una moglie, magari hai bisogno di un lavoro, hai bisogno dei tuoi documenti in regola, hai bisogno di una vita di pace, hai bisogno di intraprendere il lavoro di Dio. Ma questi peccati che trascini indietro da anni hanno bloccato la tua benedizione. Stasera, nel momento in cui l'hai buttato alle spalle e gridato verso Dio, il Signore ti chiede: cosa vuoi che faccia per te? Alleluia! Fratello e sorella, cambia la tua mente, cambia le tue idee e vedrai la gloria di Dio. Che Dio vi benedica ovunque dove siete. Che la pace di Cristo sia con voi. Preghiamo per benedire la parola. Padre, ti diciamo grazie per il tuo amore. Benedici la parola che ci hai dato, perché tu stesso dici che la tua parola, quando viene, fa il suo lavoro prima di salire. Agisci, Padre. Aiutaci a togliere quel mantello di peccato. Aiutaci a togliere quel mantello di bugie. Aiutaci a essere migliori, aiutaci a seguire i tuoi comandamenti, affinché vedremo la tua gloria. Amen. Good evening, family. I want to do this video in English, but my English is not better, is not good. But I try my best that every person have his part in the word of God. I'm sorry because first at 7 p.m. I do this video in live, but in Facebook live. But the English version and the Italian version, the phone have a problem, and I discovered this problem later. But I want to do again the video that every people have a part in the good news of God. Let's we pray, please. Father, our God, I say thank you. Thank you for your mercy. Thank you for your patience. Let your Holy Spirit come and take control. Let your Holy Spirit guide us. Let your Holy Spirit help us to open our heart, to accept your word, to change our mind. Amen. May the Lord bless you everywhere you are now. May the Almighty God bless you. Today we are speaking about a very interesting topic. Our title of our theme say, what I can do for you. Tonight our Lord asks to you, what I can do for you. It's a very great question. It's a very deep question. It's a very spiritual question, but it's a question with a condition. Let's go into the Bible.
in the book of Mark 10, verse 46 to 52. The Bible speaks about the story of Bartimaeus. Bartimaeus was a bigger man. Bartimaeus was a blind man. But he stood up every day in Jericho, in the way of Jericho. When I read this story, I ask to me, is the first day Bartimaeus listened about Jesus? Is the first day Bartimaeus listened about the word of God? Is the first day Jesus passed through the way? No, it's not the first day. But Bartimaeus not ready to accept the word of God. He's not ready to change his mind. He's not ready to change his heart. He's not ready to change his behavior. It's the first day, sister and brother. You understand the word of God. It's the first day. People speak about to you, to what the people share with you the word of God. It's the first day you go every day in prayer, in all night. You ask God to help you. You cry you cry to God. It's the first day. It's not the first day. But you don't see the glory of God in your life. Why? Because you are sins in your sins. But Bartimaeus decided to change. Bartimaeus take his decisions. This is the key. Take your decision. Be determined to change. Be motivated to change. If you take your decision to change your mind, to change your behavior, to leave your sins, God will help you. You will see the glory of God in your life. But Bartimaeus started to cry when he understand that Jesus passed through the way. He started to cry. He said, "Son of David, have mercy on me." Brother and sister, start to cry. Cry to the Lord. But before we cry to the Lord, change your mind. Change your heart. Every day you go to prayer. Every day you do fasting. A pastor pray for you. A deacon send you a God message. You understand the God message everywhere. But you are not ready to change. But if you are ready to change, if you change your idea, if you change your mind, if you change your heart, if you leave your sins, you will see the glory of God in your life. But Bartimaeus was a clause in him. Bartimaeus decided to remove this clause. He removed the clause of gossip. He removed the clause of liar. He removed the clause of steal. He removed the clause of spite. He removed the clause of adultery. He removed the clause of jealousy. Brother and sister, remove your clause of sins. Get out this clause on you. This cloth, remove it and cry to the Lord. Ask God to help you to change your mind. It's your own decision. Your glory, your miracle, it depends on you. Nobody can help you. We can help you with the word of God. We can help you in prayer. But to change your mind, it depends on you. Take your own decision. Change your mind. Remove your cloth of gossip. Remove this cloth of sins. When you remove this cloth and you start to cry to Jesus, the Bible says, Bartimaeus started to cry to Jesus. He said, "Son of David, have mercy on me." The people around him say, "Shut up, close your mouth." But Bartimaeus started to cry again. He cried very big. When you start to change, the devil, your enemies,
start to stop you. But cry. Say to Jesus, help me to change. Help me to remove these clothes. Remove, brother and sister. Change your mind today. Change your behavior today. Leave your sins and accept Lord in your life. Do His commandment and you will see the glory of God in your life. The Bible says, when Bartimaeus take his own decision, when Bartimaeus accept God, when Bartimaeus remove this cloth of sins, the Bible says, Jesus said to the people, call him. And Jesus asked to Bartimaeus, what I can do for you when you change, brother and sister? Jesus asked to you tonight, what I can do to you. Bartimaeus, he was blind man. Bartimaeus said, I want to see again. Maybe you want a child. You want a man. You want to marry. You want a job. You want your paper. You want to do a work of God. But before, change your mind. Change your heart. And do the commandment of God. Let's go in our real life. You want a car. You ask your father and your parents, I want a car, I want a bicycle. And they say, do this for me. If you do this, I want to give you a car. And when you do this, your father give you a car. It's the same with our Father, Lord. Tonight, ask God to change. To help you to change your mind. To help you to remove your sins. It depends on you. It depends on you. Your miracle depends on you. May God bless you tonight. May God help us to remove our clothes of sins. May God help us to change our mind, to change our heart. Let's pray. Our Father, I say thank you. Thank you for this message. Thank you for your glory. Father, we need your Holy Spirit in our life. May your Holy Spirit help us to change our mind. Help us to remove these clothes of sins. Let your Holy Spirit help us, Father. We say thank you in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. Amen. Amen. Everywhere you are, may God bless you. Bye-bye.